Grazie Angela, Andrea, Umberto, Fabio, i Bittersweet. Evviva! E per non smentire quello che è stato detto, incominciamo con un brano degli Eagles. Ma non è quello che tutti pensano, troppo facile. There are stars in the southern sky. Somewhere that you go. There is moonlight and moss in the trees. I'm the same. L'orchestra Le Aquile, che gravitava nella zona del basso modenese, pochi lo sanno. Questo è un brano di Stefano Giovannini, Scriviola, che però ovviamente è inglese. Non parente nel nome. Esatto. Helpfully hoping. Di Stefano Acciaio. Esatto. Of gentle trees
Con l'accordeon, ma in realtà su questa canzone poi ci sono varie leggende. Qualcuno dice che Neil Young si sia ispirato, perché in realtà lui aveva origini italiche. No, non è vero, dai, se siamo seri. 1, 2, 3, 4. Stranger.
Esattamente David Crosby, un brano del più ispirato dei quattro. Sì, il disco era If I Could Only Remember My Name, questo fa, diciamo, il titolo di questo disco fa probabilmente riferimento al fatto che era un periodo in cui passava molto in drogheria acquista le spezie di vario tipo e quindi non riusciva più a ricordarsi neanche come si chiamava. E comunque non ricordandosi come si chiamava, perché probabilmente prendeva troppa noce moscata, troppo timo, cardamomo, credo. L'effetto è stato eccezionale. Il brano si chiama Traction in the Rain. 1, 2, 3, 4. Oh,
teaching, right? Andrea Bettini, alla fisarmonica, alla voce. Fabio Gaffurini, alla voce. Fabio Gaffurini, chitarra, voce. Angela Bassani, voce. Umberto Di Lena, chitarra, armonica e portale. Orchestra Bitashui. Ci salutiamo con l'ultimo brano, che è un brano di Neil Young, inusualmente cantato da Angela. Un brano dedicato, carissimo, a una questione fondamentale, la questione degli anziani. Non fa niente il giovane Nello. Esatto, che parla di anziani. Non parla di Alzheimer, però. Non mi ricordo. One, two, three, four. Sleep away.
Grazie. Non penso da Peterson. Questa è la faccia, ragazzi.